Io ti dico che tu mi hai colpito con la spada, con lintana, questo appassio mio fratello, ma non sono ancora morto per dirti che tu o ancora avrò le forze per sconfiggerti. Non sei rapide che non sei altro, tu sei un pezzo di una bestia, non puoi arrenderti se ti arrendi e ti farai cristiano potrai ancora vivere. Ma è Orlando, voglio ancora combattere contro chi sei? Combattere! Lui stai tirando dietro i suoi mezzi se convincibili e tra poco non si vedrà più dove metterà un piede. La notte combattono i ladri, i lupi, i traditori, gli assassini. Noi torneremo domani sul campo di battaglia per scacciare il nemico dalle nostre terre. Ma questa notte bisogna avere pietà dei morti e così come noi prenderemo i nostri morti per dargli degna sepoltura, lasciate che anche i pagani passano con i loro morti, perché nessuno si avvicina al campo e nessuno sotto le mura. E ora paladini di Francia, soldati, seguitemi tutti! Torniamo al campo da Carlo Magno per andarla a consolare con tanta gloria severa, per dare al pubblico un grazie ed una buona sera. Volevo presentare la compagnia, presentiamo per primo i bagnanti e i combattenti. Volevo presentare la compagnia. Volevo presentare la compagnia. Volevo presentare la compagnia. Salamandri Pizzaro Coppista